Musica Hai detto zitto? No, tu hai detto zitto Zitto, brutto Non sono brutto In effetti non sei brutto È che tu fai proprio cagare No, non è vero Non sono brutto Certo non sarà un figo Direi piuttosto che sono un tipo Ecco Anche tuo fratello Continuava a dirtelo Che sei brutto Sei brutto, brutto Non sono brutto Non sono brutto È vero Avete ragione voi Faccio cagare Cosa dici? Sei deficiente Tu sei bellissima Bella In effetti sì Sono un tipo Sì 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 Un tipo Ho sempre pensato di essere un tipo carino Anche Solo figo Solo figo Vero? No Non è vero Tu sei brutto Tu sei brutto Veramente Montissimo Quindi Parliamoci chiaro Se vuoi la patata Sì la patata Voglio la patata Devi prendere l'anello E quando lo avrai Allora finalmente Potrai avere la patata Sarà tutta per me Per noi Ma sei scusa Per noi Molto Molto Ma resta solo l'ultimo problema Quel fraccione Di senchei Spasco la patata Mi ha preso alle spalle Voleva il mio corpo Voleva il mio corpo